Ragazzi e bentornati. Oggi vi farò vedere degli squishy nuovi. Allora, il primo che ho fatto nuovo stramorbido perché è stato il cotone di quello pupazzo, perché si è rotto, vedete sta uscendo, e me lo sono preso un po', l'ho riempito, e poi sempre con quel cotone là sono andata a fare March dei Simpson. Stra morbido. Poi qua ho aggiunto anche un po' di uova, vabbè, quelle cose là, molto morbido. Vabbè, oggi è tutto dai miei amatissimi squishy 1 e squishy 2, che sono i miei prefer, fatti a mano, disegnati a mano. Questo ci ho messo un'ora per capire la faccia. Vabbè, e poi le sfumature dei Takis, le sfumature, gli sti cosi, le sfumature qua, vado un macello. Poi si è scaricato questo colore viola qua, ho dovuto usare un altro che fa schifo così, schifo, lo devo rifare. Il disegno, ma il contenuto sarà lo stesso. E questo è tutto e ciao.